Eccellenza, prima di compiere questo atto di affidamento della città alla Madonna, mi permetta di dirle un grazie grande grande per la sua presenza, per la sua vicinanza. Siamo contenti ogni volta che l'abbiamo con noi in tutti i momenti significativi della nostra comunità cristiana. Continui a starci vicino perché ci incoraggia e ci stimola. Aveva ragione, perché la Madonna ci aiuta e di questo siamo sicuri. Siamo sicuri anche del suo aiuto nella preghiera. Grazie. Donna, ecco tuo figlio. O Maria, in questa festa patronale a te dedicata, risuona particolarmente dolce per noi la parola di Gesù che a te ci affida facendoti nostra madre. Ecco dunque i tuoi figli raccolti intorno a te. Noi cerchiamo rifugio sotto la tua protezione ed imploriamo con fiducia la tua intercessione materna su questa città di Palagianello che volle eleggerti sua celeste patrona. Implora per noi il figlio tuo diletto, perché doni in abbondanza a questa città lo Spirito Santo, che è sorgente di vita. Guarda, o madre, con benevolenza questo popolo. A te sono noti i suoi peccati e le sue virtù, le sue ricchezze e le sue miserie, le sue debolezze e i suoi gesti di bontà. Veglia sulle case e sulle famiglie, sui quartieri e sulle comunità, sulle scuole e gli uffici, sul lavoro dei campi e dei cantieri. Proteggi le molteplici espressioni dell'operosità quotidiana. Ti affidiamo tutti noi, a cominciare dai più deboli, i bimbi non ancora venuti alla luce e quelli nati in condizioni di povertà e sofferenza, i giovani in cerca di senso, le persone prive di lavoro e quelle provate dalla malattia. Ti affidiamo le famiglie in difficoltà, gli anziani privi di assistenza e quanti sono soli e senza speranza. Risplenda sempre sulla nostra città il volto misericordioso del Padre. Santa Maria delle Grazie, patrona nostra dolcissima, accompagnaci ogni giorno nel cammino del tempo verso l'incontro finale con Gesù. Egli, risorto e asceso al cielo, nostro avvocato e mediatore, vive e regna nei secoli dei secoli. Amen.
America.